bentrovati di nuovo. Siamo qui con la dottoressa Monica Cagarelli, che è responsabile della prevenzione della corruzione e trasparenza della nostra azienda e delle relazioni sindacali, che si è occupata, tra le varie cose, anche in virtù dei numerosi passaggi sindacali da fare, del tema del lavoro agile, che è, come dire, è stato un po' una novità per noi nell'epoca dell'emergenza. Dottoressa Cagarelli, prima esperienza per noi nella fase emergenziale, come è andata? Quali sono state le criticità e gli aspetti positivi? Bene, sì, innanzitutto buongiorno anche da parte mia. Devo dire che l'esperienza di smart working l'abbiamo fatta come scelta obbligata durante la fase emergenziale, perché la normativa dell'epoca del 2020 prevedeva l'utilizzo del lavoro agile, quindi dello smart working, come una delle modalità per contrastare l'epidemia da coronavirus. Quindi ci siamo trovati, diciamo così, di fronte a questa normativa, costretti ad adottare lo smart working come misura di contenimento del Covid-19. Questo cosa ha comportato? Ha comportato che all'inizio un attimo di diciamo così, destabilizzazione, in quanto si trattava per noi di una modalità lavorativa del tutto nuova, mai applicata in azienda, e quindi sia con l'utilizzo di buonsenso, con una nuova organizzazione da parte di tutti i servizi e soprattutto con l'utilizzo di PC e di telefoni personali da parte dei dipendenti, siamo riusciti a dare attuazione a questa modalità di lavoro, anche se diciamo così in modo molto veloce ed immediato. Nel frattempo cosa avevamo fatto? Avevamo fatto una mappatura delle attività che potevano e possono tuttora essere svolte in presenza e quelle che invece per propria caratteristica non potranno mai essere svolte in presenza. Ad esempio il personale che svolge attività amministrative o prevalentemente di natura amministrativa può sicuramente svolgere un'attività di smart working, mentre invece il personale sanitario infermieristico oppure medico difficilmente riesce a svolgere questa modalità lavorativa, perché chiaramente è richiesta la presenza per lo svolgimento dell'attività. Non si può sostituire una puntura fatta da un infermiere con un lavoro agile. Quindi ciò posto, da questa mappatura sono emerse tutte le situazioni e tutte le attività che potevano essere svolte da casa, e così è stato fatto, sono stati autorizzati allo svolgimento di smart working. Per dare qualche numero posso dire che nel 2020, quindi già fin dall'inizio della pandemia e di questa normativa, abbiamo autorizzato circa 280 smart working, che sono poi diventati 358 ad arrivare a marzo 2021. Quindi c'è stata un'evoluzione dell'istituto. Per quanto riguarda gli aspetti critici oppure positivi dello smart working, bisogna fare una distinzione. Innanzitutto occorre dire che l'aspetto critico è stato legato essenzialmente, a mio avviso, al fatto di avere impostato questa nuova modalità di lavoro in tempi molto veloci e in assenza soprattutto di una regolamentazione alla base sulle modalità di svolgimento del lavoro agile, perché non c'era stato il tempo ovviamente per mettere in campo in un lasso di tempo così breve una regolamentazione di questo tipo. Quindi questa forse, unitamente ad un'iniziale difficoltà di organizzazione dello svolgimento di questa attività. Perché dico questo? Perché ad esempio lavorare sempre in presenza rende molto più facile anche l'interlocuzione fra i singoli colleghi, i propri responsabili. Lavorare da casa, questa interlocuzione chiaramente è un pochino più limitata, però con una organizzazione del lavoro di tipo diverso, quindi poi l'aumento di incontri di videoconferenza, questa criticità, che all'inizio era un pochino più pesante, è comunque stata decisamente attenuata. E questo probabilmente è l'aspetto più critico. Gli aspetti positivi sono stati tantissimi, oltre che per i dipendenti che hanno imparato ad apprezzare questa modalità di svolgimento di lavoro, perché consente poi anche loro di conciliare i tempi di vita e di lavoro,
ma anche perché poi alla fine sono riusciti anche ad avere, diciamo così, un effetto produttivo molto elevato, soprattutto per chi fa un'attività tipo di predisposizione di regolamenti, di documentazione, di atti, dove la tranquillità della propria casa chiaramente facilita in questo senso lo svolgimento di questa attività. Quindi nel complesso si può dire che questa esperienza è stata estremamente positiva, sono stati raggiunti tutti gli obiettivi che ci si era prefissati, quindi non ci sono state penalizzazioni nell'attività che ha riguardato, come vi dicevo prima, soprattutto il personale amministrativo, e quindi l'azienda chiaramente intende fare tesoro anche dell'esperienza maturata in questo contesto, e da qui tutto il percorso successivo. A questo punto arriviamo un po' all'evoluzione di questo istituto che però, per quanto nuovo abbastanza per le aziende sanitarie, in realtà non era nuovissimo per la pubblica amministrazione. Esattamente Gabriele, hai detto benissimo, nel senso che vi è una legge del 2017, che è la cosiddetta riforma Madia, che aveva già disciplinato in modo compiuto anche il lavoro agile, ok? E tutti gli adempimenti che ogni amministrazione doveva mettere in atto per poter inserire nella propria azienda questa modalità di lavoro. Nessuna azienda sanitaria all'epoca, sicuramente della regione, ma oserei dire anche di tutta Italia, aveva colto l'occasione di questa normativa Madia per dar luogo al lavoro agile. Forse perché era molto innovativa, ma neppure forse i lavoratori ne sentivano l'esigenza. Quindi di fatto era rimasta un pochino lettera morta, mentre invece in alcune pubbliche amministrazioni centrali come i ministeri, ad esempio, questa diciamo così, modalità di svolgimento dell'attività lavorativa invece aveva già trovato una compiuta disciplina sulla base di questa normativa. Adesso in che situazione particolare ci troviamo? Ci troviamo in questa situazione particolare, nel senso che abbiamo da un lato questa normativa Madia che disciplina il lavoro agile, che solo alcune amministrazioni hanno colto, che è ancora vigente, ma nel frattempo è intervenuto un decreto ministeriale dello scorso 8 ottobre che prevede in realtà per tutti i dipendenti pubblici il rientro in presenza. La premessa di questo rientro in presenza è il fatto che ormai la vaccinazione, il Green Pass, il collegamento con il Green Pass, cioè il fatto che una persona può andare al lavoro solo se effettivamente vaccinata, e quindi anche la riduzione del pericolo di contagio, ha indotto il Ministro per la Pubblica Amministrazione ad adottare un decreto che imponesse il rientro in presenza dei dipendenti pubblici, e questo per ridare un senso di normalità alle pubbliche amministrazioni, ma soprattutto in considerazione del fatto che, come dicevamo prima, lo smart working che era stato utilizzato in fase emergenziale era uno smart working che era privo di regole sottostanti che ne disciplinassero lo svolgimento, e quindi l'azienda, a fronte di questo decreto, cosa ha fatto? Questo decreto, anche se impone il rientro in presenza dei dipendenti, consente tuttavia la possibilità di continuare ad utilizzare lo smart working in presenza di alcune condizioni. Questo decreto si esprime in termini di 8 condizionalità, che sono ad esempio il fatto che non ci siano arretrati nello svolgimento dell'attività lavorativa da parte del dipendente che intende richiedere lo smart working, e che comunque questa attività di lavoro possa essere mantenuta con un accordo individuale fra il singolo dipendente e il proprio responsabile. Allo stato attuale questa azienda ha predisposto uno schema tipo e standard che vale per tutti di contratto individuale di lavoro, quindi ogni dipendente che intenda richiedere o mantenere lo smart working che faceva ancora in fase emergenziale potrà farlo compilando questo contratto individuale. La validità di questo contratto individuale ancora non è certissima, perché è legata alla introduzione a livello nazionale e nei prossimi contratti collettivi di una nuova e forse più strutturata disciplina del lavoro agile. Questa è la situazione e lo scenario attuale, ok? Quindi attualmente i dipendenti
che intendano mantenere la modalità di lavoro agile effettuata durante il periodo emergenziale, oppure intendono adesso utilizzare questa modalità di lavoro, in accordo col proprio responsabile, compilando questo contratto individuale di lavoro che poi dovrà essere inviato al servizio personale per tutti i seguiti di competenza e per il caricamento nel cartellino, potranno continuare ad utilizzare la modalità di lavoro agile. Ma questa azienda, ad esempio a differenza anche di altre aziende della regione, ha fatto qualcosa in più, perché già nello scorso luglio ha adottato il cosiddetto POLA, che è il piano organizzativo del lavoro agile e che è anche una sezione del piano della performance aziendale. Questo piano organizzativo del lavoro agile individua chiaramente lo smart working come una modalità di lavoro che consente di conciliare i tempi di vita e di lavoro e che soprattutto fonda il proprio presupposto nella responsabilizzazione dei lavoratori, perché si guarda soprattutto ai risultati conseguiti e agli obiettivi raggiunti. E questo è molto importante. Questo POLA ha trovato la condivisione di tutte le organizzazioni sindacali e anche degli organismi paritetici e del CUG presenti in azienda. Devo dire che abbiamo fatto sostanzialmente 12 incontri tra organismi paritetici e le diverse organizzazioni sindacali, quindi dell'area medica, del personale del comparto, della dirigenza delle funzioni locali, prima di arrivare a conclusione del POLA, che è stato smarcato con un atto deliberativo di fine luglio 2021. Ma questo POLA, che in realtà è un documento più di carattere organizzativo, di per sé non poteva essere uno strumento sufficiente per la gestione quotidiana dello smart working, e per questo motivo abbiamo adottato, sempre brevi passaggi con tutti i sindacati e gli organismi paritetici, abbiamo adottato il regolamento per lo svolgimento del lavoro agile, la cui delibera è, diciamo così, alla firma in questi giorni, quindi sostanzialmente già smarcato. Abbiamo fatto anche i passaggi con il collegio sindacale, che ha apprezzato queste iniziative aziendali, e quindi abbiamo di fatto la possibilità di mantenere il lavoro agile con il contratto di lavoro individuale, finché chiaramente non interverrà una normativa diversa, ma abbiamo anche, e questo secondo me fa la differenza, delle regole sottese per lo svolgimento di questa modalità di lavoro. Quindi ci sarà questo regolamento, che è il documento che sostanzialmente indica come deve essere svolto il lavoro agile, quali sono gli effetti, diciamo così, sul lavoratore, che non ha diritto al buono pasto, però non ci sono penalizzazioni ai fini del percorso di carriera e anche di stipendiali, non ci sono differenze, perché è semplicemente una diversa modalità di svolgimento dell'attività di lavoro. Questo regolamento, fra l'altro, contiene anche tutte le indicazioni sui diritti di riposo, che ha anche lo smart working, perché non è che non abbia il diritto di riposo, sulle fasce orarie di reperibilità e di contattabilità, e qui tutte informazioni che sono comunque riportate nel contratto individuale di lavoro e che devono essere, diciamo così, condivise con il proprio responsabile. Grazie professoressa Cagarelli. Quindi, un po' per arrivare a chiudere, potremmo riassumere dicendo è stata un'esperienza nuova perché è emergenziale, però che ha avuto delle buone ricadute e quindi su cui è giusto, con le giuste regole, puntare in qualche modo. Sicuramente sì, complessivamente è stata un'esperienza positiva, e abbiamo anche, fra l'altro, raccolto, diciamo così, a questo fine, anche per capire la percezione non solo di chi utilizza lo smart working ma di tutti i colleghi, un'indagine questionaria che buona parte dei nostri colleghi hanno compilato, ma questa indagine questionaria non riguardava solo il singolo lavoratore che fa lo smart working, perché chiaramente potrebbe avere tutta la convenienza a dire è uno strumento di lavoro, diciamo così, importantissimo e molto efficace, eccetera. Ma abbiamo in questo modo raccolto anche quelle che sono state le, diciamo così, opinioni di tutti gli altri colleghi. Ad esempio, posso pensare a una difficoltà a rintracciare il lavoratore smart working, e anche dei propri responsabili, e complessivamente il livello di positività è superiore al 90%.
Quindi questo è stato uno strumento che ci ha consentito anche di capire in ambito aziendale la posizione di tutti i lavoratori in merito a questo istituto, quindi anche all'efficacia di questo istituto. Grazie alla dottoressa Cacarelli per averci riassunto brevemente un tema complesso e molto interessante. Direi di fare gli auguri alla dottoressa Cacarelli e a tutti quelli che stanno ascoltando, un augurio a tutti i nostri ascoltatori. Perfetto, grazie mille e auguri di cuore anche da parte mia.